Ah frate, io voglio sapere com'è nata qua la sera Cioè, ti stai tipo così? Cioè, com'è nata? No, perché te non la fai? No, ma io la foto, ma no, ma io te ne do... La mazzettata del Tony Questa era la mazzettata del Tony Vabbè, che abbiamo capito però da sta... Che è meglio assieme amico, dai Frate, che sei come il Cavaliere Nero Bravo, esatto Come il Cavaliere Nero? Che mi ti rompe il cazzo Ha, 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 ha